E l'ho pintato di più, ecco, e le andava bene, l'ho pintato di un po' ognuno Che vuol dire pinzato? Per noi, diciamo, fiorentini forestieri E vuol dire più peperoncino, vuol dire più spezie, vuol dire più pomodoro, vuol dire cariallo un po' di più Però ecco, il tuo era il primo, quindi insomma, in realtà affariva quasi più delicato degli altri E' strano questo, vuol dire che gli altri hanno fatto ancora di più oppure... Non so, io il primo lo volevo vendere in numero, perché non era possibile vincere tre anni a prima Tutti gli anni Tutti gli anni Tutti e tre anni E ne vincere anche i terzi anni prima di uno Non c'è due senza tre Eh, lo so, però... Insomma, due anni di lavoro Cosa del quotidiano hai passato a scegliere la carne, a fare cose? Lavoro sull'amicizia Sull'amicizia, perché quando uno fa lo stufato Uno lo fa a scopo di lucro Lo fa a compagnia Passa e lo dice, sentilo Passa e lo senti E' sciocco, Vasco E tu l'ascolto e un po' dico, sì, forse hai ragione E' tappo Quell'altro dice, manca un po' di spezie Ecco come lei ha il discorso Una spesa, se fossimo su Inter, un wiki speziato In cui ognuno ci mette il suo Un consulto, una sette paneri E poi prendo e decide se uno l'esagera o no Perfetto Complimenti Vasco, bella vittoria Ciao Grande Vasco